ma di chi è? di Michele ahahahah ah Michele corri per noi poco scemo sto ragazzino quanto quanto idiota ma c'ho freddo sto zoomando a buffo non riesco a vedere un cacchio ciao ciao No, no, mi distrugio il palco. No, no, mi distrugio il palco. No, no, mi distrugio il palco.